L'alta pressione domina in contrastata su tutte le nostre zone, ma potremmo dire su tutta la nostra penisola, è evidente sulla carta del tempo. Ecco, questa situazione garantisce un prolungamento ulteriore della stagione estiva e quindi presto detto prevediamo un fine settimana all'insegna del sole, ma anche la prossima settimana non sarà diverso, quindi più in dettaglio su Padova e su tutto il Padovano, cielo in prevalenza sereno, quindi tempo soleggiato per sabato e per domenica e per quasi tutta la prossima settimana. Per quanto riguarda i venti sono molto deboli di direzione variabile, le temperature è l'altra faccia di questo prolungamento dell'estate, quindi molto al di sopra della norma, della media, le minime 16 a 7 gradi, le massime 25-26, forse domenica anche 28, sempre all'ombra, prossima settimana pur rimanendo alte scenderanno qualcosa, quindi intorno ai 25 gradi. E ripeto, un po' di foschia in pianura durante le prime ore del mattino. L'alta di arica è previsto calmo, quasi calmo, è tutto.